PULCE! Va bene, amico. Ora ti rimetto al tuo posto. Oh, cavoletti! Sei tu che devi stare al tuo posto, pulce! Eh, eh, perdona l'interruzione, ma se la questione è diventare un eroe, dovresti andarci piano, sei d'accordo? Mamma, stai bene? Io lo preferisco in versione cattiva. Fino ad ora questa storia dell'eroe è solo una grande rottura. Oh, cavoli! Ah, che schifo! Stata indietro! Questo lo tratterrà mentre svuoto l'altro cavo. Spero ne valga la pena! Le mie scarpe nuove. Spero ne valga la pena. Ancora miele! Grazie, sei venuto a salvarci. Hai soldi addosso? No. Non ne vale affatto la pena. Il mio cliente è un tipo occupato, provi più tardi. Vuole una foto, 30 dollari. Per lei, 20. Allora, Regina sta svaliggiando il cavo, Kevin sta cercando di fare l'eroe e ha assunto un agente. Io penso che dovremmo chiamare le autorità. Non esiste! Quel mascalzone non può piombare lì dentro, fare il buono e prendersi la gloria. Quello spetta a me! Kevin sa che la pensi così, quindi affronta la cosa in modo diverso. Hai ragione! È meglio usare quello grosso! Io non ho capito! Bella idea, Gwen! Lo so, non dovrei esserne sorpresa. Andiamo! Ok, magari quello grosso non era l'alieno più adatto. Quale edizione, accidenti! Ehi! Come vanno gli affari da eroe? Vedo che è tutto sotto controllo. E tu che ridevi quando mi sei incastrata la testa nel barattolo del gelato? Ok, ci sta. Scusa per la prima volta, ma per la seconda niente scuse. Ora, mi dareste una spinta? Va bene! Dai, Gwen, troviamo regina prima che lo faccia Kevin. Senti, non preferisci agire in modo responsabile come al solito? Sì! Rubate tutto, ragazzi! Prima l'ape ha avuto la meglio sulla tua forma attuale. Attenzione, adoro la roba da bowling sul serio, ma non preferisci una forma più... Dici una forma con più potenza di fuoco? Tipo questa? Ecco di cosa parlavo! Ma non sconfiggerla subito, non far sembrare il lavoro da eroe una bazzecola! Come vuoi, basta che guadagno! A te regina! Tu? Colpa mia che recluto scagnozzi online! Ci? Tieni. Maintenant! Cuo sempre si introducello! istash